Volevo dire che giocherò quello che riva, non so, giocheremo alla play Domborider Ma ce l'avete? Le scrivete nei commenti che la play a voi piace Io ce l'ho, ma andiamo a giocare Questa è la mia madre Andiamo a giocare Posso giocare a play? Dopo, dopo, giochiamo, giochiamo dopo No, no, io mi vuoi andare a vestire Sto riprendo perchè L'ultimo è la camera qui Che io poi sono nudo Non mi lavo, non mi lavo Non mi lavo mai Ciao No Ciao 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 Hello, hello.